Il biancospino Un braccio con tutta la spalla E questo c'è tutto? Eh, pure di più Pare che le donne di qua solo litigano Hai sentito? È biancospino, naturale Ah niente, questo è il fidanzato delle sorelle tue Di tutte e due Hai conosciuto la nostra sorellina romana? Sì Ti piace? Molto Dov'è quel pezzo di merda? Sparisci, vai via! Ma fai senti ancora Cosa ti devo dire? Parla ancora, parla Se viene fuori che va ancora a donne Salta tutto Allora bisogna fare presto Prima si sposano meglio Ma te hai capito cosa vuol dire sposassi? Sì Ti vado bene come moglie? Per forza, se ci sposiamo Che vuol dire per forza? Eh allora Cosa succede? Fred ha chiuso la chiesa Come un certo Fred? Sarà mica che non mi sposo Io oggi devo assolutamente fare l'amore Che stai guarda? Mi piace Ma cosa ci fai qua? La cameriera La dai? E tu? Io faccio un viaggio di nozze Carle? Carle, dove stai? C'è voglia di giocare? Cosa? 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 Grazie a tutti.